musica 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 stra brutto figo devo guardare la partita in camera ma è bello musica musica sei cretina chi ha preso palo ma vaffanculo musica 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 puttana di quella troia cagnaluri da maia il tira porta questo ma va sss musica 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 al primo tiro in porta musica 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 Vai da terra! Via! Prima di trambone, sempre il più! GOOOOOOL!!! Ate colpito! Ate! Dai! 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 Dai Manuel, portalo fuori! Via! Va bene! Dai, dai su! Vello! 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 Madonna, l'ho vista nel video! Fermati! Fermati, Poliagna! Ate! Vello! La cagliostra, sfida! Vello! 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 Guarda Antonio! Vello! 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 guarda un buco adesso figa guarda lì era una tattica guarda che fa l'Eurogor